Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Castità Eroica. Spero dopo la spedirete a tutti su Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Il simbolo della purezza che i saggi hanno evidenziato dona quella forte prudenza che esercita appunto il tendere verso l'alto per vedere lo splendore, la bellezza e il risalto della sua vita. Ecco, è questo il nostro fervore che ci porta a quell'eroica azione di salita, di attenzione, di ricerca della saggezza, della purezza e della calma per tendere appunto verso l'alto e avere quella sfera luminosa che ci possa abbagliare. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Castità Eroica. Il simbolo della purezza che i saggi hanno evidenziato ha donato vera prudenza per chi lo ha esercitato. Il tendere verso l'alto ha offerto lo splendore mettendo in risalto le virtù forti con fervore. Castità Eroica, arma di pochi, di chi pensa solo al bene, dei poveri in spirito privi della carità evangelica luminosa. Castità Eroica, gioiello di chi tende alla santità, di fede, vero e unico modello che ci dà una forte gratuità. Grazie e spero la condividerete a tutti. Arrivederci.